Borromini Francesco, Tombò. Non so quando avrò visto il camaleonte, perché da allora non ho mai smesso di vederlo. C'era una contrazione del paesaggio, come un astro che si folgora in un rumore ammutolente. Cavalcava sulla cosa che di continuo precipita e si nasconde. Ho provato la gioia a immaginarmi inerte su un fondale autentico per sempre, ma dopo lo cercavo, ne volevo ancora, così ho dovuto vivere sospinto verso lo spazio schierato contro da incantare. Ho virato ogni punto in una linea, poi l'ho inarcata in una superficie, poi ho tradito i muri con le ombre. La vetta delirante, dall'andatura eterna, ancora frena, s'avvita verso qualche sua tana, sopra il suolo di Roma. Mio centro mi traboccava intorno come una trama che dilaga tra spirali di azzurri, scorci di arancioni. La toccavo in un grande silenzio, con le pietre. Le ho mimato il mio amore tortuoso in colonnati di adorazione, in pallide facciate malinconiche. Mi sono opposto alla spinta che innalza e porta via le immagini. L'avido morso della mente condensa in una forza unica la potenza vuota che sta nel cielo, quella violenza che non vada perduta e sia più che reale in una materia particolare, in una costruzione logica, estratta dall'aria, sorretta dentro la vita dalla sua tensione, almeno per un momento, perché il movimento la trascina via subito al prossimo buio, nello spazio impermeabile a qualsiasi figura, chiuso a ogni proporzione. Io, certe volte, a martellate, l'ho obbligato a smentirsi, a vibrare in consonanza con le mie strutture, a smarrirsi con me, nel luogo impermanente dove gira il respiro che oscilla, indeciso come la luce, anche se poi ha preso il sopravvento. Una notte ha respinto ogni prospettiva in un campo visivo secolare, ha fermato i miei monumenti. Tra tutte le mie chiese una fu mia soltanto, quella coi tre gradini sulla strada. Celebrai fuori tempo in tanto marmo la vittoria del volo, fu il mio capolavoro contro la punta vera di una spada.